Cos'è la dipendenza patologica? Premetto che alcuni esperti di questo settore non ritengono che possa esserci una dipendenza non patologica e quindi non sono d'accordo a utilizzare l'espressione dipendenza patologica. Io non sono di questa opinione e pertanto provo ad argomentare le mie motivazioni. Andiamo con ordine. Possiamo definire dipendenza la relazione con una sostanza, un comportamento, una situazione o una persona che un determinato soggetto ricerca costantemente per scongiurare una sensazione di disequilibrio fisico o emotivo. Se ci pensiamo, siamo dipendenti anche dall'ossigeno, dall'acqua, dal cibo. E questo per evitare la morte, la sete e la fame. Allora qualcuno potrebbe dire che possiamo definire la dipendenza patologica quando sviluppiamo il bisogno di qualcosa che per nostra natura non dovrebbe essere necessario alla sopravvivenza. Ma proviamo a ragionare insieme. Noi legittimamente non vogliamo solo sopravvivere, ma vogliamo vivere una vita piena. E per questo ci nutriamo anche di altre cose, in primis di relazioni interpersonali. Sentirsi per esempio in una condizione di disequilibrio per la solitudine, non è un sintomo patologico, è solamente espressione della nostra natura umana che non prevede unicamente dei bisogni legati alla sopravvivenza, ma ci fa aspirare a emozioni importanti e di qualità, che arrivano prevalentemente proprio dalle relazioni. Queste emozioni sono accompagnate dalla produzione di diverse sostanze chimiche nel nostro cervello, le quali possono essere modulate dai nostri pensieri, dalle nostre esperienze, ma anche dalle sostanze che immettiamo all'interno del corpo. Vi rimando ai 3 video sull'importanza del cervello per una facile introduzione a questi temi. Dicevamo che la ricerca di queste emozioni non ha nulla di patologico in sé. Essere innamorati di una persona o di un progetto genererà certamente una tempesta emozionale, la quale sarà accompagnata da una corrispondente cascata neurotrasmettitoriale che invaderà delle aree del nostro cervello. Il nostro cervello a quel punto desidererà riprovare quella cascata emozionale e ci porterà a ricercare con forza di ripetere quell'esperienza. Pensate a una persona innamorata che pensa costantemente al suo partner, oppure un appassionato di musica o di sport che è sempre alla ricerca di qualcosa che possa tenere viva questa sua passione. Non vi è nulla di patologico in tutto questo, penso che possiamo trovarci d'accordo. Fare un'esperienza entusiasmante, anche totalizzante, avere passione, è qualcosa che dà qualità alla nostra vita. Ci rendiamo conto, tuttavia, che tale situazione rapisce un po' la nostra mente. I nostri pensieri sono molto legati a quell'esperienza e anche la nostra attenzione può essere diminuita, poiché siamo distratti da quei pensieri e quindi questo può andare talvolta a scapito delle nostre responsabilità. Pensiamo a uno studente innamorato che inizia a trascurare lo studio, per esempio, e lui, se non può vedere o parlare con la sua amata, sentirà un forte senso di disagio e malessere. Ma intendiamoci, fino a qui nulla di patologico. C'è da dire che se quello studente venisse bocciato perché anziché passare il tempo sui libri si è dedicato a scrivere poesie d'amore alla sua bella, è possibile che inizieremo un po' a disapprovare quel tipo di comportamento. La società in realtà ci consente di lasciarci trasportare dalle passioni, ma solo a condizione che non vengano trascurate le nostre responsabilità. Ma anche in questo caso non possiamo parlare ancora di patologia. Molto diversa è la situazione che si verifica invece quando una persona sta male, poiché sente il bisogno di qualcosa, nonostante questo qualcosa
comprometta la sua qualità di vita complessiva. Ed egli magari se ne renda anche conto, ma tuttavia non riesce ad abbandonare l'oggetto del suo bisogno. Pensiamo alla dipendenza affettiva di una persona che non riesce a staccarsi dal suo partner nonostante il fatto venga costantemente maltrattato o sfruttato da quest'ultimo. O pensate a un giocatore che sta perdendo tutti i suoi risparmi al gioco, ma non riesce a tenersi lontano dal casinò. In questi casi, come anche nel caso delle tossicodipendenze, il cervello si è già modificato. Una parte di esso ha preso il sopravvento e lo obbliga a ricercare la fonte dei suoi problemi. Ma perché avviene questo? Perché quella cascata emotiva e chimica che in una prima fase gli ha dato enormi sensazioni piacevoli, pensiamo ad esempio al ludopatico che ha iniziato a giocare a seguito di una vincita enorme, ha modificato il suo cervello, il quale gli impone con forza di continuare a ricercare la situazione che lo ha in passato nutrito emotivamente in modo così significativo. E le esperienze negative successive connesse a quel comportamento e anche i suoi ragionamenti su quanto sia stupido e sbagliato proseguire con quel comportamento, non riescono a competere con la ricerca disperata delle emozioni positive della prima ora. Potremmo dire quindi che la dipendenza patologica è tale quando il nostro cervello ci impone di ricercare una sostanza, un comportamento, una situazione o una persona per trovare un sollievo momentaneo a una sensazione di bisogno o malessere, nonostante si abbia la certezza che questa genererà conseguenze negative sulla nostra vita. Oltre a questa consapevolezza, ci sarà anche quella che tale situazione di bisogno non troverà mai un appagamento definitivo, ma il bisogno si ripresenterà. Un altro aspetto della dipendenza patologica consiste nella indisponibilità a cercare altre strade per raggiungere la medesima sensazione di benessere, seguendo altre vie. Pensiamo alla dipendenza da zucchero, per esempio, perché anche lo zucchero crea dipendenza, ma ne parleremo in un altro video. Bene, questa sostanza genera nel cervello delle piacevoli sensazioni, le quali si potrebbero ottenere sicuramente seguendo altre strade, ma ciò richiederebbe un cambiamento dello stile di vita. Ci dovremmo impegnare e solitamente le persone non sono disponibili ad intraprendere quelle strade. Quando c'è una dipendenza patologica, si agisce con lo schema del tutto e subito. Il cervello non appare più disponibile ad aspettare e, per riuscire a raggiungere il suo scopo, riesce anche a modificare i nostri ragionamenti, tutto a vantaggio del raggiungimento del suo obiettivo, che è perpetrare quel comportamento. In tanti anni di lavoro con le persone dipendenti ho sentito veramente di tutto. Donne maltrattate che mi hanno detto «Ma cambierà, in fondo è buono». O giocatori che mi hanno detto «Dottore, ma mi sono distratto, ma io ho trovato il metodo sicuro per vincere la roulette». O ancora adolescenti che mi dicono «Con la cannabis riesco a studiare molto meglio». O alcolisti che mi dicono «Dottore, guardi che io bevo solo un bicchiere, poi posso smettere quando voglio». E sapete qual è la cosa curiosa? È che non stanno mentendo a me. Ne sono davvero convinti, ma la loro dipendenza modifica i loro pensieri in modo tale da evitare il disagio di un conflitto interno e si convincono di quello che dicono, perdendo ogni forma di lucidità. In sintesi, la dipendenza è patologica quando l'oggetto della dipendenza, che sia appunto una sostanza, una situazione, un comportamento, una persona, peggiora la qualità di vita del soggetto, ma egli non vuole o non riesce a rinunciarvi. Questo avviene a causa di profonde modificazioni del cervello che richiedono un aiuto professionale e specialistico. Spero di avervi chiarito questo tema in modo esaustivo. Condividete con le persone interessate al tema delle dipendenze, sono sicuro che sono tantissime, e lasciatemi un commento.
oppure le vostre domande. Sarò felice di rispondervi. Ciao e ai prossimi video.